Dovrai pensare tutto il tempo al qui, qui, ed ora, e non penso niente, chiudi gli occhi. vediamo da questa parte e da questa parte e la scala La scala La scala e la scala stai Ciao Ciao Come stai? io sto bene? tu? ci sta? ci sta? ci sta? assolutamente ci sta ma? ma? tu? tu? stasera? non ci penserai affatto tutto questo? perché sei con me? perché sei qui adesso ed ora ed è a questo che tu, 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 tu dovrai pensare tutto il tempo al momento attuale al qui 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 ed ora ed ora ed ora quindi quindi indossa le cuffie o gli auricolari e mettiti comodo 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 relax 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 allora stasera ti faccio sentire un po' di suoni con il Blue Yeti molto rilassante molto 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 rilassante suoni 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 Grazie. Curecchi. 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 E' la sede. Curecchi. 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 questa è la quale è iniziazata, qui è iniziazata, qui sono anche iniziazata, qui sono iniziazata. Si, ora non è iniziazata, Sì, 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 sì. e dormisci dormire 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 dormi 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 들어 Tò, tò, tò. So, relax. Relax... relax... Hutch. Tò, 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 tò. grazie a tutti bene, adesso concentrati ancora di più di più su questo suono relax e dormi relax e dormi relax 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 ascoltare ecco ecco adesso proverò a metterti due gocce di quest'olio alla lavanda mettiamo da questa parte e da questa parte sulle tue tempie e proverò a calmare il tuo mal di testa e lo vediamo ok relax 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 ok ok e il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 io spero che tu ti sia rilassato tanto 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 e ti auguro ti auguro dolci sogni dolci sogni dolci sogni dolci sogni dolci sogni dolci sogni dolci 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 dolci